La seduta è aperta. Avverto che il processo verbale della seduta precedente è posto a disposizione degli onorevoli deputati che intendano prenderne visione ed è considerato approvato, in assenza di osservazioni in contrario nella presente seduta. Ai sensi del comma 9 dell'articolo 127 del regolamento interno do il preavviso di 30 minuti al fine delle eventuali votazioni mediante procedimento elettronico che dovessero aver luogo nel corso della presente seduta. Invito pertanto i deputati a munirsi per tempo della tessera personale di voto. Ricordo che anche la richiesta di verifica del numero legale, ovvero la domanda di scrutinio nominale o di scrutinio segreto, sono effettuate mediante procedimento elettronico. Congedo dell'onorevole De Luca, no, anche con la presenza dell'onorevole Ardizzone, scusate, dell'onorevole Antonino De Luca e dell'onorevole Geraci. L'Assemblea ne prende atto. Comunico che l'onorevole Miccichè è stato autorizzato a recarsi in missione dal 17 al 19 settembre, l'onorevole Schillaci, l'onorevole Lavardere e l'onorevole Cracolici sono autorizzati a recarsi in missione dal 25 al 26 settembre 2023. Avverto che le comunicazioni di rito di cui all'articolo 83 del regolamento interno dell'Assemblea saranno riportate nell'allegato A al resoconto dell'odierna seduta. Comunico che è con nota protocollo numero 4264 del 6 settembre 2023, protocollata al numero 24426 di pari data, l'assessore per i beni culturali e l'identità siciliana ha fornito elementi informativi ulteriormente acquisiti in merito all'interrogazione numero 290 dell'onorevole Ardizzone e altri. Dispongo che la citata nota assessoriale venga pubblicata in allegato al resoconto stenografico della presente seduta. Abbiamo finito con le comunicazioni. Allora, passiamo al disegno di legge sul DDL appalti di cui abbiamo discusso in queste ultime settimane. Oggi in Commissione... Non ho capito, onorevole. Prego, onorevole. Vediamo. Sull'ordine dei lavori che ancora non ho detto. Presidente, intervengo sull'ordine dei lavori perché voglio fare un invito a lei di chiedere al Presidente della Regione di venire in Aula e di venire a riferire i risultati della missione che è stata realizzata nei giorni scorsi, la visita del Presidente della Commissione europea, del Presidente del Consiglio e del Presidente della Regione siciliana a Lampedusa. Noi riteniamo che questa sia una di quelle situazioni che richiedano una chiara presenza da parte del Presidente in Aula per informare il Parlamento e tramite il Parlamento la popolazione siciliana. Che vedrà, Presidente, noi non possiamo affidare le nostre considerazioni a ciò che è emersa nella pubblicazione di alcuni articoli. Pensiamo che la questione dell'immigrazione, la vicenda di Lampedusa, le difficoltà che sono presenti, richiedano un senso di responsabilità. Innanzitutto il Presidente della Regione, che con lealtà venga a dire in Parlamento che cosa si è discusso e quali sono le traiettorie da portare avanti. Lei sa che come Commissione Sanità noi siamo andati a Lampedusa e in quell'occasione noi abbiamo indicato le difficoltà che erano presenti in quel territorio. Abbiamo sottolineato che c'era una grande emergenza, non siamo nella sottovalutazione del fatto che
la situazione sia ulteriormente peggiorata. Però riteniamo che di fronte a ciò che sta accadendo a Lampedusa non si possa assecondare questo pensiero del Presidente del Consiglio, che è quello di enfatizzare un'eventuale invasione. Noi non siamo in queste condizioni, è un modo ideologico di affrontare il problema, il tentativo di deviare, di depistare l'opinione pubblica. Il problema vero rimane quello di una immigrazione determinata dalle guerre e dalle atrocità, una immigrazione determinata dai problemi di sopravvivenza umana, e quindi la necessità di esplicitare un'azione ancora più solidale. Ecco perché, Presidente, io spero che lei colga questa richiesta, mi auguro che non sia come nelle altre situazioni. Io non intervengo per fare richieste qualsiasi. Questa è una richiesta che io credo un Parlamento debba valutare. Non siamo ad un passaggio di attività amministrativa normale. Siamo davanti alla presenza dei vertici della Commissione europea, del Consiglio dei Ministri e della Regione siciliana, e quindi tutto ciò che si è discusso con trasparenza si riferisca al Parlamento siciliano. Grazie. Allora, intanto do la parola alla Presidente della Commissione, onorevole Grasso, della Presidente, Commissione assessori, quarta. Governo, colleghi. Stamattina siamo stati riuniti in quarta commissione per esaminare il disegno di legge sul codice degli appalti. La Commissione ha deciso, il Governo era presente, di rinviare i lavori a domani perché c'erano alcuni approfondimenti che necessitavano di essere fatti. Quindi oggi il disegno di legge non siamo nelle condizioni di trattarlo proprio per questi approfondimenti. Chiediamo pertanto che venga discusso e portato in aula alla prossima seduta. Grazie. Allora, per quanto riguarda, intanto grazie onorevole Grasso, proprio per cercare di trovare la sintesi migliore, sa bene pensare che ci sia un ulteriore approfondimento eventualmente per domani in Commissione, ma non per trattare domani pomeriggio il disegno di legge in aula, perché come sapete ci sarà il Presidente della Repubblica che verrà a Siracusa, quindi domani ci sarà soltanto attività ispettiva. Quindi se l'Aula è d'accordo potremmo pensare di, chiedo anche all'assessore, di domani approfondire ancora e successivamente riportarlo in aula nella seduta di martedì prossimo. Assessore. Presidente, non posso che essere d'accordo alla linea che ha tracciato. Io ritengo, proprio per la condivisione bipartisan che c'è stato sia tra maggioranza che opposizione per approvare questa norma che riteniamo fondamentale per il proseguo e per le amministrazioni e anche per gli enti locali, e per il clima, come dicevamo prima, che si è instaurato in Commissione, riteniamo importante che domani ci possa essere un approfondimento, una sintesi su alcuni temi, per poi farla approdare in aula la prossima settimana, martedì, per l'approvazione finale. Ricordiamo che c'è una disposizione da parte del Ministero che prevede che tutti i centri di spesa possano continuare a procedere con la vecchia norma, quindi non verranno bloccati nessun appalto, nessun bando di concorso, nessuna procedura negoziata, quindi continueranno a poter lavorare tranquillamente. Quindi domani ci vedremo in Commissione, faremo una sintesi che poi proporremo all'Aula. Grazie Presidente. Grazie Assessore. Allora, così come deciso, questo disegno di legge ritornerà domani in Commissione per ritornare. Resta l'ordine del giorno e viene approfondito in Commissione e ritornerà in aula martedì prossimo. Allora chiedo al Presidente della Quinta Commissione di prendere posto e andiamo al disegno di legge 188. Siamo all'articolo 1, onorevoli colleghi. C'è soltanto un emendamento
Intanto chiedo al Presidente, forse voleva intervenire. Prego, Presidente. Sì, grazie Presidente, onorevoli colleghi. Il disegno di legge in questione è un testo molto agile, riporta 2 soli articoli, entrambi sono volti alla maggiore tutela degli sportivi, garantendo una più adeguata cura e tutela della salute degli sportivi. Nel primo articolo si prevede che gli istruttori debbono essere in possesso della certificazione rilasciata per quanto concerne il primo soccorso defibrillato. Nel secondo articolo è previsto che i gestori degli impianti sportivi, titolari o gestori, debbano fornire al Comune gli estremi delle convenzioni medico-sanitarie stipulate ai fini della certificazione. Pertanto, oltre che per i medici di medicina generale e medicina dello sport, sarà anche possibile stipulare le convenzioni con i medici della federazione. Grazie Presidente. Onorevole Ferrara, allora, essendoci soltanto un emendamento all'articolo 1 che è l'1.1 è a firma della Commissione, possiamo porlo. Il parere del Governo? Sì, prego onorevole Schillaci. Grazie Presidente. In realtà c'era un mio emendamento all'articolo 2 che non ritrovo nel testo, che avevo già depositato tanto tempo fa. Quindi non Siamo so. all'articolo 1 intanto. Sì, siccome lei ha detto che c'è un solo articolo. Allora salga qui in Presidenza e ci fa vedere di quale articolo si tratta. Va bene, colleghi. Ritorniamo. Onorevole. Ritorniamo all'emendamento 1.1. Assessore Amata. Chiediamo parere del Governo. Quando glielo attaccano il microfono. Prego, Assessore, parere del Governo. Favorevole. Parere della Commissione. Favorevole, l'ha presentato la Commissione. Benissimo, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Su che cosa, onorevole Burtone? Prima del parere, se vuole intervenire prende la parola. Prego, onorevole. Sulle dichiarazioni di voto dell'articolo 1. No, Presidente, io intervengo per un fatto procedurale. Non c'è dubbio, le informazioni le debbono acquisire i parlamentari nel momento in cui si porta avanti l'attività legislativa, quindi dovrebbe essere compito nostro approfondire alcuni disegni di legge. Però io rimango perplesso del fatto che questo disegno di legge, che tocca la sfera della salute di chi fa sport, di chi frequenta una società sportiva, una palestra, non sia passato neanche per un parere alla Commissione Salute e Sanità. Quindi io credo che questo sia fatto limitativo. Ho letto gli articoli, non c'è dubbio. Presidente, se fa da un po' d'ordine. Chiedo un secondino d'attenzione per l'intervento dell'onorevole Burtone, che non credo stia dicendo cose sbagliate. Prego, onorevole. No, Presidente, lo ribadisco. Il disegno di legge ha una sua impostazione. Non c'è dubbio, si inserisce nell'ambiente sportivo, ma il tema centrale della proposta riguarda la salute di chi fa sport. Il primo articolo mi trova assolutamente consenziente, perché si dice chi opera in una struttura sportiva, anche se non specializzato in campo sanitario, deve poter utilizzare alcuni strumenti per il pronto soccorso, per intervenire tempestivamente. Ma l'articolo 2 che cosa significa? Noi più volte siamo tornati a discutere
sulla necessità di ampliare il numero di medici nella nostra comunità, non solo siciliana ma italiana. Ora io vedo che l'articolo ha una proiezione: limitare, circoscrivere la categoria di specializzati in medicina per dare in particolare nella medicina dello sport, per dare le autorizzazioni, e vengono esclusi i cardiologi. Ora, con tutto rispetto di tutte le altre professionalità, però a me pare che il cardiologo abbia anzi una particolare predisposizione per questo tipo di iniziative, perché non c'è dubbio che il sistema cardiocircolatorio viene influenzato nell'attività sportiva. Quindi io torno a ribadire, Presidente, a me pare che si sia commesso un errore procedurale, quello di non far passare il disegno di legge dalla Commissione Salute, perché in quel contesto avremmo potuto far rilevare questioni che noi riteniamo importanti, che non sono secondarie. Ripeto, qua non c'è l'organizzazione sportiva, se la palestra deve avere alcune caratteristiche dal punto di vista strutturale. Si parla della salute dello sportivo. Quindi a me pare, lo dico ai colleghi, che la Commissione Sanità avrebbe dovuto dare almeno un parere. Grazie onorevole Burtone, seppur le sue osservazioni possono essere condivisibili ai sensi del regolamento, in tutti i casi queste osservazioni vanno fatte non oltre 3 giorni dall'assegnazione alle commissioni. Passiamo all'articolo 1. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Passiamo all'articolo 2. Non ci sono emendamenti, pertanto votiamo direttamente. Prego, l'onorevole Schillaci, così chiariamo anche sull'emendamento che Grazie Presidente. Ma così lo dice lei. Grazie Presidente. Io l'unica mia preoccupazione di questo disegno di legge è che mi auguro che non aumenti i costi per le palestre, per gli impianti sportivi, dovendo ricorrere alla Federazione dei Medici Sportivi. Mi auguro che non aumenteranno i costi per le palestre, perché questo sarebbe, anche perché i costi delle palestre andrebbero a riversarsi sull'utenza finale, cioè sui cittadini. Quindi io mi auguro che si trovi il modo di non aumentare questi costi, perché oggi lo sport è fondamentale per tutti, sia per gli adulti che per i ragazzi, quindi mi auguro che verrò smentita da questi dubbi. Grazie. Grazie onorevole Schillaci. Il Presidente della Commissione vuole dire qualcosa? No? Perfetto. Prego, onorevole Spada. Volevo specificare all'articolo 1, Presidente, mi sono confrontato anche con il Presidente della Commissione. All'articolo 1, sì. Così per come è scritta la norma, sembra che a poter fare questi corsi siano solo ed esclusivamente i medici dello sport, appartenenti quindi alla Federazione Italiana dei Medici Sportivi, escludendo di fatto tutti gli altri enti, come la Croce Rossa e tutti gli altri enti accreditati a poter svolgere questi corsi. Secondo me o facciamo un'interpretazione autentica della norma oppure specifichiamo che i programmi di questi corsi devono attenersi secondo i criteri stabiliti dai medici sportivi italiani. Grazie. Grazie onorevole Spada. Allora andiamo all'articolo 2, così come dicevo. Chi è favorevole, pongo in votazione l'articolo 2, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi. È approvato. Col voto contrario l'onorevole Burtone. Onorevole, tutto mi può dire tranne che non le do la parola. Posso non essermi accorto per un istante che lei si fosse alzato. Quindi c'è il suo voto contrario, corretto? E il voto contrario da parte dell'onorevole Schillaci all'articolo 2. Benissimo. Andiamo all'articolo 3.
Allora votiamo l'articolo 3, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi, è approvato. Adesso dobbiamo votare il disegno di legge. C'è qualcuno che chiede di intervenire? No? Parola. Allora, colleghi, scusate un attimo di silenzio, un attimino di attenzione. Onorevole Burtone. Onorevole, visto e considerato che da più parti politiche mi chiedono prima di dare il voto finale di agganciare un tema urgente quale quello degli ASACOM, che nulla hanno a che vedere con questo disegno di legge, e al netto di quelle che sono... Scusate colleghi, un istante. Onorevole Laccoto. Presidente. Un secondo. Un istante, stiamo parlando di una questione seria. Degli ASACOM stiamo parlando. Onorevole Marano. Un istante d'attenzione. Onorevole Catania. Ci vuole l'unanimità dell'Aula, se per un istante ci ascoltiamo tra di noi. Visto e considerato che sono due temi che nulla hanno a che vedere a livello di correlazione e molte volte purtroppo quest'Aula, talvolta giustamente, talvolta magari meno giustamente, come probabilmente in questo caso, viene additata di fare delle leggi che hanno di tutto e di più all'interno della stessa norma, se quest'Aula non ha nulla in contrario, visto e considerato un tema così delicato come quello degli ASACOM e delle condizioni in cui versano le famiglie, noi potremmo decidere di sospendere l'Aula 2 minuti, agganciare un emendamento che possa risolvere eventualmente la questione. Assessore Falcone, ha sentito quella che è l'idea? L'idea è di sospendere 2 minuti l'Aula per eventualmente agganciare un emendamento a un disegno di legge che nulla di attinente abbia con gli ASACOM, per cercare comunque di risolvere il problema. Quindi la seduta è sospesa per 2 minuti. Allora colleghi, intanto comunico il congedo dell'onorevole La Roccaruvolo. A chi lo do? Qui. Nel frattempo chiedo all'onorevole Marano, ok, visto e considerato che stiamo facendo questa eccezione per quanto riguarda gli ASACOM, lei ha presentato un emendamento con la firma di tutti i capigruppo che le hanno dato la possibilità di poterlo presentare e trattare. Ci vuole illustrare questo emendamento? Sì, grazie Presidente. In sostanza, per errore, durante la finanziaria, nella norma che avevo presentato sull'istituzione degli incentivi per i pannelli fotovoltaici, al comma 2 l'incentivo veniva destinato a sistemi di accumulo di energia, che sono le batterie di accumulo. In realtà la norma doveva essere destinata agli incentivi per l'acquisto dei pannelli fotovoltaici e non delle batterie di accumulo. Quindi l'emendamento modificativo consiste in questo, nella sostituzione di pannelli fotovoltaici al posto di batterie di accumulo. Quindi ringrazio tutti i capigruppo che hanno condiviso la norma, però purtroppo per errore era stato inserito diversamente, quindi si tratta solamente di questa modifica tecnica. Ok, grazie. Grazie. No, aspetti onorevole Laccoto, perché se io preferisco intanto votare e poi facciamo l'eventuale dichiarazione di voto sull'emendamento. Prego onorevole Laccoto. Ci sono gli emendamenti caricati che sono A.2, A.3 e A.4. Io pregherei l'assessore all'economia, se possibile anche l'assessore alla famiglia, onorevole Vitrano, cortesemente. Ho sollevato più volte da 2 anni questo problema. I comuni siamo in grave difficoltà. Posso dire, qui c'è l'assessore agli enti locali, il mio comune, piccolo com'è, paga per gli ASACOM, per gli istituti comprensivi, 160.000 euro e non bastano. In queste condizioni i comuni non possono andare avanti. Avevo chiesto già da 2 anni, e l'avevo chiesto la volta scorsa all'assessore Falcone, di dividere le somme.
siccome io non voglio creare problemi perché non voglio fare la guerra dei poveri, io chiedo che prima di votare l'assessore all'economia, l'assessore alla famiglia e l'assessore agli enti locali prendano formale impegno che queste somme debbano essere messe nella prossima legge, qualsiasi sia, per gli enti locali, perché in queste condizioni non possiamo andare avanti. Succede una cosa, che praticamente la famiglia dà qualche piccola somma ai distretti. Questi distretti poi non riescono a dare grandi risposte. L'assessorato, noi facciamo le leggi solo per quanto riguarda le ex province e quindi ritengo indispensabile. Pensate a un comune piccolo che deve spendere 160.000 euro per l'ASACOM in queste condizioni. Noi chiediamo un formale impegno del governo per bocca dell'assessore all'economia prima di votare, che ci siano somme adeguate per gli enti locali finalizzati agli ASACOM. Grazie Presidente Laccoto. Ha chiesto di intervenire prima l'onorevole Schillaci, Di Pasquale, Spada, Safina. Grazie Presidente, sì, intervengo per chiedere che questo capitolo venga istituito senza fare distinzione tra ASACOM e assistenti igienico personale, e vi dico anche perché. In questo momento all'atrio della città metropolitana c'è una grande manifestazione dove stanno manifestando le famiglie, perché il Comune di Palermo, la città metropolitana, ha detto che hanno pochissime risorse, esattamente 800.000 euro, che non basteranno per garantire il servizio igienico personale. Noi non dobbiamo instaurare una guerra tra fragili contro fragili. No, a noi come politica, una politica civile, una politica adeguata, mette risorse lì dove servono. Il fabbisogno per gli assistenti igienico personale è di circa 7 milioni. E io ho sentito dire che da qui a dicembre verrà garantito soltanto 1 milione per l'assistente igienico personale. Presidente, io chiedo, Assessore Falcone, le chiedo di istituire un capitolo unico che possa garantire a questi utenti fragili di poter usufruire del diritto allo studio, sia che si tratti di ASACOM, sia che si tratti di assistenti igienico personale. Non possiamo pensare di garantire solo una categoria e lasciare il resto dei ragazzi che hanno bisogno di un altro tipo di servizio a casa. L'articolo 32 della Costituzione è per tutti i nostri ragazzi che devono usufruire del diritto allo studio. Grazie onorevole Schillaci. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Di Pasquale. Prego onorevole. Signor Presidente, signori assessori, colleghi parlamentari, io intervengo perché ho ascoltato gli interventi dei colleghi di maggioranza e dei colleghi di opposizione in merito alla mancanza di risorse per gli enti locali per offrire servizi importanti, servizi essenziali che sono rivolti, scusa collega, perdonami, no, finisco, che sono rivolti appunto a figure particolarmente deboli. Io però mi rivolgo alla maggioranza in particolar modo, perché noi queste cose le abbiamo evidenziate in sede di bilancio. Quando si fanno le finanziarie dobbiamo stare attenti. Io mi aspetto nella prossima finanziaria, lo dico al collega Laccoto, che ho condiviso comunque l'intervento, ma vale per tutti, è un appello che ci facciamo. Quando mettiamo i soldi negli enti locali, prima di pensare ai soldi per il capitolo delle manifestazioni, ai comuni, prima di pensare all'effimero, che noi ci sono risorse importanti, dobbiamo pensare a queste cose. Voi le votate, perché l'assurdo è questo, cioè che poi nei capitoli
nei capitoli, infatti su questo sto preparando un lavoro, nei capitoli dove sono essenziali li lasciamo con 800.000 euro, 500.000 euro, là dove invece possiamo ritagliare, ne possiamo fare a meno, tipo le manifestazioni di paese, le sagre e così via, lì i soldi glieli mettiamo, perché dà di più. Quindi dobbiamo stare attenti, perché guardate che nell'ultima finanziaria non l'abbiamo fatto e nell'ultima finanziaria negli enti locali abbiamo messo le risorse importanti nei contributi e invece le potevamo mettere in più in questo tipo di servizio. Ora io ve lo ricorderò quando poi arriva la prossima finanziaria. Lo dico già subito all'assessore al bilancio e all'assessore agli enti locali. Cioè non presentate, già lo sapete io su cosa interverrò e come interverrò, presentate voi una finanziaria mettendo quello che è l'effimero al minimo, garantendo i servizi essenziali. Su questo ci sarà l'attenzione e l'oculatezza da parte nostra al 100% e poi ci sarà il richiamo, casomai voi pensate di insistere, il richiamo al voto anche della maggioranza per ristabilire quello che sono principi giusti, perché quello che ha detto l'Accoto è vero, lo condivido, lo condividiamo tutti, però le responsabilità non sono tutte uguali e quando dovevamo intervenire non siamo intervenuti. Grazie onorevole Di Pasquale. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Spada. Prego onorevole. Sì, Presidente, intervengo per riprendere l'intervento che ha fatto l'onorevole Laccoto, che condivido, però dobbiamo anche fare i conti con quelle che sono le norme, onorevole. Il trasferimento nei confronti degli ASACOM, e parliamo di istituti comprensivi, perché i comuni oggi pagano l'ASACOM degli istituti comprensivi. Il trasferimento degli ASACOM nei confronti degli istituti comprensivi viene fatto da parte del Ministero con cui i comuni compartecipano. Il Ministero compartecipa in quanto scuola dell'obbligo. Posso completare? Intanto occorrerebbe, siccome lo condivido il suo appello, intanto bisognerebbe attenzionare come viene fatta la ripartizione, perché ad oggi la ripartizione di queste risorse non viene fatta in base al numero di disabili che sono presenti all'interno di ogni singolo comune. La ripartizione viene fatta in base al numero di abitanti. Quindi ci possiamo ritrovare un comune con 50.000 abitanti che ha 10 disabili, a differenza di un altro comune che magari ne ha 10.000 con 100 disabili, e il riparto viene fatto in base al numero di abitanti e non in base al numero di disabili. Quindi bisognerebbe ripartire dal trasferimento che viene fatto agli enti locali da parte del Ministero e prevederlo in base al numero dei disabili. Rientro sulla questione invece di Siracusa. Sulla questione di Siracusa parliamo di un contributo che viene destinato nei confronti dei disabili delle scuole superiori. Io voglio fare un ringraziamento per la sensibilità mostrata sull'argomento al Governo, all'assessore Falcone, perché è una battaglia che mi sono intestato sin dal primo momento, che ha visto la partecipazione anche dei deputati della maggioranza e dell'opposizione. Oggi però non possiamo permetterci di perdere ulteriormente tempo sull'attuazione di questa destinazione di risorse. Parliamo di 1 milione di euro che con il riparto dei 5 milioni arriverà a 1.450.000 euro, che consentirà finalmente di ripartire anche in provincia di Siracusa. La provincia di Siracusa, il libero consorzio della provincia di Siracusa è un libero consorzio in dissesto, lo abbiamo detto più volte, e con questo stanziamento di 1 milione di euro si consentirà finalmente di ripianare i debiti accumulati nel passato e ripartire al pari di tutti gli altri liberi consorzi della Sicilia. Grazie. Grazie onorevole Spada. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Safina. Prego onorevole. Presidente, colleghi, io vorrei dare, anche alla luce di quello che diceva poc'anzi l'onorevole Schillaci, l'esatta dimensione del problema del quale stiamo parlando. Per la provincia di Trapani
sono stati stanziati per IOS e IOSA, perché l'assistenza igienico-sanitaria agli alunni gravissimi viene assicurato da personale specializzato che viene inquadrato in profilo C1, quindi non costa 600 euro al mese, con 10.000 euro. Quindi con 10.000 euro 25 disabili gravissimi della provincia di Trapani dovrebbero avere assicurata l'assistenza tutto l'anno. Ora, bene stanziare le risorse per gli ASACOM, ma le due cose non possono elidersi. Non è che possiamo ripulirci la coscienza perché stiamo stanziando 5-6 milioni per gli ASACOM, perché nel frattempo stiamo privando del diritto all'integrazione scolastica decine e decine di alunni in tutta la Sicilia che perderanno l'unica occasione formativa della loro vita perché non mettiamo le risorse necessarie. Allora, Assessore Falcone, 10.000 euro non vanno bene, come non vanno bene probabilmente 50.000 euro per la provincia di Palermo o 80.000 per un altro territorio. C'è bisogno di fare uno stanziamento ad hoc per l'igienico sanitario degli alunni disabili gravissimi e non possiamo voltarci all'altra parte. Perché la Costituzione prevede il diritto all'integrazione scolastica, perché la legge 104 la sancisce la esplicita quanto previsto dalla Costituzione. Noi certe volte in quest'Aula sembriamo dei pesci fuor d'acqua che fanno finta di non conoscere l'ordinamento statuale nel quale vivono. Allora o abbiamo il coraggio di dire che questi alunni sono cittadini italiani e cittadini siciliani e meritano parità di trattamento, oppure cambiamo mestiere, Assessore. Grazie onorevole Safina. Ha chiesto di intervenire Catania, Caronia, Lombardo. Prego onorevole Catania. Grazie Presidente, però ci tenevo a fare un po' di chiarezza. Ho sentito gli interventi poco fa, credo che un po' di chiarezza sul tema dei servizi in favore degli alunni disabili sia necessario, perché e lo dico anche da amministratore di un comune, perché vede Presidente, l'assistenza agli alunni disabili viene divisa in questo momento a seconda della fascia di età e a seconda della tipologia di assistenza. L'assistenza con gli ASACOM ovviamente è un'assistenza che va, per quanto riguarda gli istituti comprensivi, a carico dei comuni, che fanno davvero grande fatica oggi a poter dare risposta in funzione di un fenomeno che si sta verificando in tutta la Sicilia purtroppo, e cioè l'aumento progressivo del numero dei bambini autistici che registriamo. Ogni anno in ogni comune si assiste a un aumento ulteriore dei bambini che hanno la necessità di usufruire di questa tipologia di servizio. E i comuni fanno ovviamente salti mortali per farlo utilizzando quelli che sono gli strumenti a loro disposizione. Parlo ovviamente degli istituti comprensivi, utilizzando ad esempio i servizi nell'ambito del piano di zona o utilizzando le risorse nell'ambito del proprio bilancio comunale. Ricevono qualcosina a livello nazionale, ma è davvero poca roba, ed è questo uno dei motivi che vede in questo momento un dibattito a livello nazionale per trasferire il servizio ASACOM dalla competenza dei comuni alla competenza invece della pubblica istruzione, che credo sarebbe l'unico percorso fattibile per garantire il servizio a tutti i bambini. E il governo in questo momento, il governo nazionale, è impegnato nell'avvio di questo percorso, che è l'unica soluzione definitiva per garantire i nostri studenti, piccoli studenti, e le famiglie dei bambini. Poi c'è l'altro tema invece che riguarda l'igienico sanitario, e qui bisogna fare anche qui una differenziazione, perché i miei colleghi sanno, soprattutto i colleghi sindaci, che l'igienico sanitario per quanto riguarda gli istituti professionali è di competenza degli istituti scolastici. Lo sancisce una sentenza del CGA, viene garantito attraverso dei corsi che sono stati assegnati
al personale ATA che all'interno del contratto collettivo nazionale di lavoro usufruiscono di un incentivo proprio per questo tipo di servizio. Per quanto riguarda invece gli istituti superiori, la Regione Sicilia ha fatto un passaggio successivo, cioè anche nella precedente legislatura, grazie alla sensibilità di alcuni miei colleghi presenti qui, è stato possibile approvare una norma che prevede dei servizi integrativi che sono aggiuntivi al servizio di base che comunque spetta agli ATA, mentre i servizi integrativi aggiuntivi sono stati garantiti grazie a questo disegno di legge, adesso legge, che è in vigore oggi nella Regione Siciliana e che fa della Regione Siciliana una Sicilia all'avanguardia da questo punto di vista. È chiaro che l'aumento del fenomeno che dicevo prima e che registriamo ogni anno sta creando dei problemi di copertura finanziaria ed è per questo motivo che proprio l'assessore Falcone qualche ora fa in Commissione Bilancio ha dato la propria disponibilità al rimpinguamento del capitolo che riguarda l'assistenza ASACOM, cioè l'assistenza corposa che deve essere garantita appunto dalle province, dai liberi consorzi, dando altresì un'apertura nel rimpinguamento del capitolo sui servizi igienico-sanitari integrativi, un'integrazione che è di 1 milione di euro, che certamente non è bastevole, ma che è bastevole in attesa delle variazioni di bilancio che andremo ad approvare nelle prossime settimane. Grazie. Onorevole Catania, ha chiesto di intervenire l'onorevole Caronia e infine l'onorevole Lombardo. Prego, onorevole. Grazie Presidente. Bene, in realtà il mio collega, l'onorevole Catania, ha ben esplicitato qual è stato il tenore della discussione tenuta in Commissione Bilancio, che ha dato come esito un emendamento che credo sarà sottoposto a breve alla nostra votazione e che credo che trovi un'ampia e una convergenza di tutti i gruppi parlamentari, proprio perché quando si parla di disabili, colleghi del PD, non c'è un colore politico che ci appartiene in maniera più o meno differenziata. Nella scorsa legislatura, insieme a degli altri colleghi che oggi non sono presenti qui ma che hanno dato lustro a questa assemblea del PD, insieme a me personalmente abbiamo dato vita a un emendamento che ha consentito proprio il finanziamento per i comuni, proprio per le attività igienico-personali e per gli ASACOM. E quindi mi spiace sentire una demagogia che non appartiene a nessuno, credo a nessuno di noi, perché quando si parla della destinazione di somme che dovrebbero andare tutte in direzione verso nei confronti dei disabili, e cosa che non è stata fatta, io credo che stiamo facendo un cattivo servizio all'opinione pubblica che ci ascolta, perché qui abbiamo dato prova in Commissione di avere sottoscritto tutti i capigruppo, tutti i componenti alla Commissione all'unanimità, una battaglia che non può avere dei colori politici, che è quella alla difesa di chi ha meno possibilità dei normodotati, di chi è disabile e di chi soprattutto ha un diritto innegabile sancito dalla Costituzione, che è il diritto allo studio. E allora rispetto a questo credo che ci sia bisogno di un grande momento di serietà e anche di onestà intellettuale che ci porti a dire: facciamo una battaglia che porti a mettere delle somme anche per i comuni, perché è importante anche per i ragazzi dei comuni, quindi ai ragazzi delle scuole elementari, avere un sostegno. In questa tornata stiamo dando copertura a un servizio che riguarda gli ASACOM, e collega Schillaci, mi spiace dirlo perché lei era insieme a me nella precedente legislatura, però per completezza di informazione abbiamo diviso stamattina in maniera specifica i due capitoli, perché il capitolo che attiene agli igienico-sanitari, in questo caso ai progetti specifici per la persona disabile nelle scuole, l'abbiamo partorita nella scorsa legislatura con una travagliata attività che ha visto in parte delle impugnative, ma che ha permesso alla Regione Siciliana di dare un'attività di assistenza igienico-personale personalizzata che viaggia su dei
progetti che nascono in maniera specifica da parte delle scuole e che si differenzia rispetto all'altro, al panorama italiano. In questo senso siamo un'eccellenza, molto spesso non brilliamo per eccellenza, ma su questo sì. Anzi, il mio monito sarebbe quello di creare una sinergia tra i partiti che hanno una rappresentanza nazionale affinché queste figure degli igienico-personali invece vengano assorbite da parte del Ministero della Pubblica Istruzione, perché sappiamo tutti che oggi gli igienico c'è già in percorso, ma dico perché si uniscano tutti piuttosto delle sterili polemiche. Sarebbe utile che ciascuno che ha delle rappresentanze in Parlamento nazionale si faccia, come dire, portatore di questi problemi, cioè il fatto che gli igienico-personali, al di là del fatto che noi li continuiamo a sostenere e oggi abbiamo 1 milione di euro per continuare l'attività, che è fin troppa poca cosa, ma sarebbe cosa buona e giusta che questo tipo di attività si mettesse a sistema, facendo diventare questi operatori parte integrante del sistema dell'istruzione. Allora io credo che oggi noi approveremo a breve un emendamento che in qualche modo provvede semplicemente a traguardare da qui alla fine dell'anno, perché è chiaro che comunque è un'attività che va garantita per l'intero anno scolastico, che chiaramente accade a cavallo di 2 esercizi finanziari. Io ritengo che oggi è soltanto, come dire, un percorso di tipo emergenziale, ma se mettiamo da parte la demagogia e le polemiche sterili, probabilmente riusciremo nella votazione della finanziaria, Assessore Falcone, lei oggi ci ha dato anche ampie garanzie rispetto a questo, riusciremo ad appostare somme per i ragazzi, per i bambini delle scuole elementari, quindi che afferiscono ai comuni, nonché quelli delle scuole superiori, per un sistema di garanzia che vada dal trasporto all'igienico sanitario, per continuare con l'ASACOM, con il periodo, come dire, col semiconvitto e il convitto, cosa che ormai per molto tempo non si è più finanziato, e quindi significa una completezza di assistenza non soltanto agli alunni che sono purtroppo disabili, ma anche alle loro famiglie, perché è chiaro che quando un genitore ha la possibilità di portare il proprio figlio a scuola, ha la possibilità anche di poter in qualche modo avere uno sgravio rispetto al grande carico pesante di avere chiaramente di accudire un figlio disabile, che è anche una grande risorsa e che sicuramente in una società civile deve rappresentare un punto di attenzione, e credo che questo Parlamento in passato e anche oggi lo dimostrerà una grandissima attenzione, non disattenzione nei confronti di chi è appunto disabile, anche perché nessuno deve restare indietro, soprattutto sul diritto al lavoro, sul diritto allo studio. Spero che questo mio intervento possa essere stato utile proprio per, come dire, non schierarsi dalla parte nessuno dalla parte del torto. Qui siamo tutti con un obiettivo: portare a casa un risultato utile per i nostri ragazzi che sono stati meno fortunati e che hanno diritto di andare a scuola. Grazie. Grazie onorevole Caronia. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Lombardo. Prego onorevole. Sente? Grazie Presidente. Per la verità non era previsto un mio intervento, che comunque si rende necessario a seguito delle dichiarazioni che sono state fatte in quest'Aula da alcuni esponenti, alcuni deputati, colleghi. Oggi in Commissione Bilancio abbiamo tutti condiviso un emendamento del Governo che stanziava risorse importanti per l'ASACOM e il servizio igienico personale, risorse destinate ai liberi consorzi e alle città metropolitane. E vedete, se oggi magari si contesta il fatto che non si è programmato bene quelle che sono appunto le risorse, oggi siamo chiamati a questo sforzo suppletivo. Io voglio ricordare che dobbiamo appunto centrare quello che è il vero tema, e cioè il fatto che si tratta di servizi a domanda, di servizi obbligatori per legge ma a domanda, e rispetto a cui ogni volta che inizia l'anno scolastico e quindi siamo verso la fine dell'anno, molto spesso non è facile appunto prevedere quanti utenti, quanti ragazzi hanno diritto al servizio ASACOM e al servizio dell'assistenza igienico personale. Quindi questo intervento che oggi il Governo ha portato prima in Commissione e poi in Aula, che tutti noi abbiamo votato quantomeno in Commissione, è certamente importante, anche se non riesce a completare quello che è il servizio da ottobre fino a dicembre, perché di qui a qualche giorno saremo chiamati alle votazioni di bilancio e quindi potremo ulteriormente implementare le risorse. E poi voglio precisare un'altra cosa: si è contestato il fatto che
c'è una sorta di disparità, di una presunta disparità di trattamento tra il servizio ASACOM e il servizio igienico personale. Io non la vedo così, perché basta guardare ai servizi. Nel servizio ASACOM il rapporto è a 1-1 tra operatore e ragazzo da assistere. Nel servizio igienico personale il rapporto è 1-5. Queste sono cose di cui occorre tenere ben presente e quindi questa differenziazione nella destinazione delle risorse ha un adeguato fondamento. Grazie. Grazie onorevole Lombardo. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Catania. Prego onorevole. Prego onorevole. Grazie Presidente. Ma la questione, a prescindere e al di là delle polemiche che non portano sicuramente un contributo propositivo alla discussione, io raccogliamo favorevolmente l'iniziativa del Governo, che però mi sembra, come ormai ci stiamo abituando a fare in questo Parlamento, arrivare sempre con affanno a raccogliere dei ritardi o comunque delle defaillance che sui territori ovviamente si registrano molto più facilmente. Questa è una questione delicata che dura da tempo e che viene affrontata dagli enti locali, tanto dagli uffici dell'assessorato, in una maniera difforme. È chiaro che qui la questione non è tanto il milione di euro agli ASACOM, il milione di euro agli assistenti igienico-sanitari, che peraltro hanno una competenza, o meglio, la competenza è in capo agli enti locali stessi e mai alla Regione, e gli ASACOM anche su questo con un'obbligatorietà rispetto a un numero di ore che deve non compagiare con quello dell'insegnante di sostegno. Qui il ragionamento è diverso. Questo servizio viene erogato puntualmente in maniera difforme in tutto il territorio regionale. Ogni ente locale fa una cosa secondo le esigenze, le possibilità economiche e finanziarie, una provincia, un'ex provincia come la vogliamo definire, fa una cosa, chi procede per gara, chi procede con accrediti. C'è una difformità in una materia così delicata che serve a tutelare persone deboli, che ovviamente non può perdurare o non si può sistemare attraverso interventi spot, ovviamente di soccorso, con 1 milione di euro qui e 1 milione di euro lì. Allora io su questa iniziativa, Presidente, o su queste attività mi sono sentito in dovere di presentare un disegno di legge che è già depositato da tempo, in tutt'uno con una operazione politica, un altro disegno di legge che sta andando avanti, presentato al Parlamento nazionale a firma dei senatori Bucalo e Russo, che ovviamente mirano, e qui gli interventi che si sono succeduti hanno dato questa indicazione, mirano affinché il Ministero, nell'ambito dell'organizzazione scolastica, in considerazione che queste figure ormai, ahimè, sono necessarie sempre in maniera numerosa, integri il servizio, l'offerta scolastica, l'offerta formativa in tutt'uno e in una considerazione di omologazione in tutto il territorio nazionale, cosa che il mio disegno di legge regionale fa, nel senso che stabilisce alcuni criteri, soprattutto mette in elenco una sorta di disciplinare che poi verrà ovviamente validato attraverso un apposito decreto dell'assessore poi di competenza, perché il servizio deve essere equiparato e uguale in tutto il territorio regionale almeno. Cioè non esiste che un ragazzo nella stessa condizione in provincia di Trapani o in un comune della provincia di Trapani abbia un'assistenza di 10 ore e magari non l'assistenza igienico-sanitaria perché la competenza è di altri, e nella provincia di Palermo invece o in un altro comune della stessa provincia di Trapani c'è un servizio difforme. È qualcosa che stride rispetto all'esigenza unica, che è quella di assicurare un servizio a queste fasce più deboli che possa essere, come dire, parametrato alle esigenze che effettivamente questi ragazzi hanno. Allora, su questa attività, e mi rivolgo all'assessore Falcone, non è soltanto un problema di carattere finanziario. Noi abbiamo il dovere di normare e regolamentare un servizio così importante e fondamentale per i nostri ragazzi in tutto il territorio regionale. Poi lì facciamo un ragionamento su quelle che possono essere le provvidenze o le competenze, perché inventarsi la parola tecnici o servizi specialistici mi pare che andiamo al di là, perché la norma parla di altro, parla di un'assistenza igienico-sanitaria ben precisa che è in capo ovviamente al Ministero, quindi alla scuola stessa, che ha autonomia finanziaria e quindi su questo dovrebbe agire. Detto ciò,
siamo favorevoli sicuramente all'emendamento che è stato presentato unanimemente alla Commissione, ma io inviterei i colleghi su questo ragionamento, adesso ancor prima della finanziaria, su quel disegno di legge, di cominciare a lavorarci per essere ovviamente integrato, valutato e dare un servizio che sia univoco in tutto il nostro territorio. Grazie Presidente. Grazie onorevole Catania. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Di Paola. Sì, grazie Presidente. Solo per ribadire un paio di cose che già sono state dette da alcuni colleghi che mi hanno preceduto nell'intervento. La scorsa legislatura, Presidente, il governo regionale passato stava completamente eliminando la figura dell'assistente igienico personale. Questa è una cosa che è chiara a tutti i colleghi della passata legislatura, è chiara a tutte le categorie che sono collegate a questa figura e si stava eliminando questa figura per un parere del CGA. Con il lavoro fatto trasversalmente da tutte le forze politiche, perché è stato un lavoro, ha detto bene la collega Caronia, fatto da tutte le forze politiche, si è riusciti a trovare e a modificare la norma in maniera tale da superare qualunque inghippo a cui era inciampato il governo regionale. E ricordo perfettamente, Presidente, questo è anche un invito, che grazie alla Commissione speciale sulla verifica e il controllo dell'attuazione delle leggi siamo riusciti, con continue audizioni delle varie parti in causa, a risolvere questo annoso problema che non dava l'assistenza igienico personale ai bambini disabili. Ricordo, Presidente, anche alcuni sindaci che si sono battuti per non far riprendere il servizio, ed è per questo che sposo anche l'invito di alcuni colleghi sul fatto che questa Assemblea in questa legislatura deve normare al meglio sia l'assistenza alla comunicazione sia gli assistenti igienico-personali, perché non è possibile che un sindaco di Palermo o un sindaco di Trapani o di qualche altra città fanno cose differenti. Noi dobbiamo uniformare con legge in maniera tale che nessun sindaco e nessun amministratore, mi riferisco anche ai commissari dei liberi consorzi, possono avere dubbi nell'applicazione di una legge, che spesso le leggi sono semplici da applicare, altri magari sono complicate. È compito del legislatore normare il tutto. Devo dire che con un clima di assoluta armonia oggi in Commissione Bilancio si è voluto inserire il €1.000.000 per quanto riguarda l'igienico personale a far fronte per questi mesi, ovviamente tramite anche la richiesta fatta dall'assessore alla famiglia, perché il fabbisogno ovviamente lo calcola l'assessore alla famiglia sia per quanto riguarda la comunicazione che per quanto riguarda l'igienico personale. Si deve fare di più? Assolutamente sì. Infatti io sono convinto che già, ed è questo l'invito che faccio al Governo e termino il mio intervento, che già per la prossima finanziaria riusciremo ad appostare le somme opportune e nello stesso tempo auspico, così come hanno fatto altri colleghi, che si possa normare al meglio questo servizio. Grazie. Grazie onorevole Di Paola. Gli interventi sono finiti. L'onorevole Schillaci voleva intervenire, un brevissimo intervento perché era già intervenuto. Prego onorevole. Sì, grazie. No, semplicemente per ribadire che in questa Aula, così come nelle commissioni, cerchiamo di lavorare in armonia senza dover assolutamente tirare da una parte o dall'altra, perché per noi gli studenti disabili sono tutti uguali. Dobbiamo garantire a tutti il diritto allo studio. Ecco perché le chiedo, Presidente, ho depositato, Assessore Falcone, ho depositato la modifica e quindi un aumento delle risorse per l'assistente igienico personale. Voglio ribadire che i collaboratori ATA, caro collega Catania, i collaboratori ATA non hanno le competenze specifiche per garantire il diritto allo studio, perché gli viene fatto semplicemente un corso di poche ore, a differenza invece di personale OSA e OS che noi formiamo. La Regione Siciliana spende risorse per formare questi operatori sociosanitari
sanitari e non possono essere assolutamente sostituiti da collaboratori ATA. La verità viene rappresentata dal fatto che oggi pomeriggio, ripeto, oggi pomeriggio alla città metropolitana di Palermo c'è una grande manifestazione di famiglie che non possono garantire il diritto allo studio agli utenti che hanno bisogno dell'assistenza igienico personale. Quindi chiedo all'Aula di apprezzare l'emendamento, che già è un segnale nei confronti di questa categoria. Grazie. Va bene, grazie onorevole Schillaci. Allora, mentre votiamo gli emendamenti... Che c'è? Mentre votiamo gli emendamenti aggiuntivi, credo che ci fosse il Presidente onorevole Abbate che stava cercando di capire rispetto a un'altra questione a cui si tiene. Così come per gli altri, se si trova l'unanimità da parte dei capigruppo si può eventualmente pensare di metterlo in votazione, diversamente no. Pertanto andiamo a votare l'emendamento 2. La 2? Fuori sacco, dovete andare a emendamenti fuori sacco. Dovete andare negli emendamenti fuori sacco. A2 e c'è un subemendamento dei 5 Stelle. Emendamento dove c'è il subemendamento del gruppo Movimento 5 Stelle, pertanto a 2.1. Chiediamo parere del Governo e parere della Commissione. Assessore Falcone. Quindi che stai confermando che perché ci sono cosi nuovi che sono entrati adesso, magari decidete Contrario. di farlo. Ma se no Parere della Commissione. Contrario? Allora, chi è favorevole all'emendamento si alzi, chi è contrario sia seduto. Voto, c'è richiesta di voto palese da parte dell'onorevole Schillaci. Vediamo se è appoggiata la richiesta. Chiedo ai colleghi spassionatamente di prendere posto. Si sta votando. Vediamo la verifica richiedenti. Onorevole Schillaci, apriamo i richiedenti. Ci sono? Sì. Luca? Allora, ricordo che il Governo ha dato parere contrario su questo emendamento. La votazione è aperta. Chi è favorevole vota verde, chi è contrario vota rosso. Va bene, i voti favorevoli 7, contrari 28, non approva. Va bene, mettiamo in votazione l'emendamento A.2, chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi, è approvato. Mettiamo in votazione l'emendamento A.3R, che trovate sempre nel blocco dei fuorisacco. Sostituisce la 3. Mettiamolo a firma dell'onorevole? A firma dell'onorevole Marano, quello di cui abbiamo discusso prima. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi, è approvato. Mettiamo in votazione l'emendamento A4 e l'emendamento tecnico per la variazione. Chi è favorevole resti seduto, chi è contrario si alzi, è approvato. Chiedo, no, aspetti un attimo, chiedo all'onorevole Abbate. Onorevole Abbate? Sì, no?
Allora, possiamo dare direttamente il voto finale al disegno di legge. Assessore, come? Prego, onorevole Burtone, certo, prego, intervenga. Presidente, io intervengo intanto per ribadire una questione che a me appare importante. Questo disegno di legge doveva passare dalla Commissione Sanità e doveva essere espresso un parere. Io non dico che noi dovevamo intervenire sul merito prima della Commissione che ha lavorato su queste problematiche, però si parla di salute di chi deve fare attività sportiva. E il primo articolo posso dire che mi abbia convinto nel momento in cui ho visto che c'è il tentativo di ampliare la sfera della competenza di chi opera nell'ambito sportivo all'interno delle palestre. Si dice con chiarezza che chi è responsabile di un'attività sportiva all'interno di una palestra deve avere competenze anche per traumi di natura ortopedica, oltre che per problematiche legate al sistema cardiocircolatorio. Non mi convince invece il secondo articolo, Presidente. Io credo che sia un errore parcellizzare. Mi sembra una imposizione da parte delle federazioni del tipo di documentazione che debba essere espressa da un livello professionale. Su temi che afferiscono la salute, in particolare nell'attività sportiva, non possono dare il parere i cardiologi. È un assurdo, Presidente, io lo sottolineo, e in base a questo articolo sarei stato tentato a non votare la legge. Sull'articolo ho espresso il mio voto negativo, però è sopraggiunto un fatto nuovo, è quello relativo alle risorse che sono state appostate per l'attività ASACOM e per i disabili gravissimi e quindi anche per l'igienico personale. A questo punto voto la legge, ma la voto esclusivamente perché c'è stato questo inserimento. Anche questo, Presidente, però improprio, perché abbiamo sempre detto che le leggi debbono avere un'omogeneità di contenuti. Come parliamo però di un problema gravissimo, io non mi sono sentito di porre pregiudiziale, però sul metodo e sulle prassi io chiedo che ci sia un'attenzione maggiore. Va bene. Votiamo, diamo il voto finale alla norma. La votazione è aperta, chi è favorevole prema verde. Come? È il voto finale. Chi è favorevole voti verde, chi è contrario voti rosso. Siamo in fase di votazione. Presidente, poi non registrano i voti, va bene. Chiudi. Favorevoli 45, contrari nessuno. È approvata. C'è il voto favorevole dell'onorevole D'Agostino, dell'assessore San Martino e Caronia. Va bene. Onorevole Di Paola. No, c'è qualche collega che voleva intervenire. Chi è che chiede di intervenire? L'onorevole Catanzaro, l'onorevole Lavardera. Lo comunicate tutti gli interventi gentilmente all'onorevole Marchetta. Grazie. Prego onorevole Catanzaro. Sì, grazie Presidente Di Paola.
comprendo che l'Aula è finita e quindi i colleghi sono un po' distratti, però volevo rubare e sottrarre un minuto del mio tempo all'onorevole Catania e al vicepresidente San Martino, perché nei banchi del governo, se possiamo un attimino, onorevole Abbate, se possiamo un attimino ascoltare l'intervento del collega Catanzaro. Perché vede, Presidente Di Paola, abbiamo appena licenziato un disegno di legge che è diventato legge con la collaborazione delle opposizioni e della maggioranza, trovando, come dire, la convergenza dei colleghi deputati per votare un DDL. La stessa cosa non posso dire, Presidente Di Paola, considerato che lei 2 settimane fa, alla presenza dei capigruppo, abbiamo stabilito un percorso. Questo percorso che abbiamo stabilito, mi sembra che quest'Aula, in forma e in sostanza, Presidente Di Paola, mi ascolti, la prego, ha rispettato i disegni di legge che dovevano essere discussi, ha portato in Aula una norma che doveva essere recepita dal governo centrale e nello stesso tempo abbiamo chiesto un qualcosa che secondo il nostro punto di vista non è nulla di così scandaloso e non è nulla di così impossibile. Abbiamo chiesto, con l'impegno del governo, in quel caso del vicepresidente onorevole San Martino, che entro la fine del mese di settembre il Presidente della Regione intervenisse in Aula per poter riferire di un tema scelto, che era quello degli incendi, e che ovviamente su quel tema noi abbiamo richiesto la presenza del Presidente, perché dopo settimane e settimane dove ci sono stati gli incendi, dove ovviamente avevamo esigenza di capire quello che fosse accaduto, e dopo quella famosa lettera che ha messo un punto che è fondamentale, e io lo voglio dire a quest'Aula e ai colleghi deputati che magari stanno parlando, ha messo un punto che è un punto di distacco, Presidente Di Paola, perché non è possibile che il Presidente della Regione, a distanza di un anno, dopo aver fatto dei proclami in quest'Aula e dire che lui era pronto a dialogare con i parlamentari e quindi il Parlamento, quando noi chiediamo la presenza del Presidente della Regione, e oggi mi sembra che anche il collega Burtone ha parlato di un altro tema caratterizzante, dove il Presidente della Regione 2 giorni fa si trovava a Lampedusa, dove il tema degli immigranti, che veniva in passato millantato da tutti come il grande problema, e oggi ci sono 4 volte in più di immigrati a Lampedusa, non se ne parla. Allora noi abbiamo il tema degli incendi, il tema dei migranti, il tema del diritto alla salute, il tema delle infrastrutture, il tema dell'agricoltura, il tema della Sicilia intera, che oggi non vede il suo Presidente della Regione eletto poter essere in Aula a parlare con i colleghi deputati per capire quello che è accaduto con le varie problematiche. E io, vede, Presidente Di Paola, mi accingo a chiudere, non è immaginabile che noi ci troviamo a distanza di qualche settimana a dover affrontare l'assestamento di bilancio e la nuova finanziaria, e quando chiediamo la presenza del Presidente, che sta non in modo demagogico, non che sta in modo arrogante, non che sta in modo scortese, ma che sta perché è un nostro diritto da deputati regionali
richiedere la presidenza del Presidente della Regione in aula per un dibattito riguardo ad un tema, oggi veniamo quasi nemmeno calcolati con una cosa che aleggia, che per carità, onorevole Savarino mi perdoni, che per carità è corretto. Il Presidente della Regione ci dice che lui magari può avere i suoi deputati che si occupano dei temi, però lui è a capo e garante della Regione siciliana e noi a lui abbiamo fatto la richiesta concordandole in conferenza dei capigruppo e la sua continua assenza e da parte della Presidenza dell'Assemblea non sapere a distanza di 2 settimane quando il Presidente della Regione venga in aula a poter dedicare 3 ore, 4 ore, 2 ore al dibattito con i deputati regionali, per noi diventa un fatto dirimente. E allora, Presidente Di Paola, per l'ennesima volta rivolgo alla Presidenza dell'Assemblea, garante del Parlamento siciliano. Non è né una richiesta petulante, la ribadisco, e nemmeno una richiesta demagogica, ma chiedo con estrema fermezza da parte del gruppo del Partito Democratico, ma penso anche delle opposizioni, perché così era stato stabilito in conferenza dei capigruppo, la calendarizzazione di quando il Presidente della Regione venga in aula a riferire per come stabilito in conferenza dei capigruppo sul tema degli incendi in Sicilia. Grazie onorevole Catanzaro, ha chiesto di intervenire l'onorevole Lavardera e poi non ho altri iscritti a parlare. Grazie Presidente, Governo. Vicepresidente Sammartino, noi vogliamo sapere se ci possiamo fidare di lei. Lei ha preso un impegno con i colleghi della conferenza dei capigruppo, lei è l'assessore che tiene i rapporti col Parlamento e quindi lei ci deve dire in modo chiaro se ha avuto tempo e modo di parlare col suo Presidente della Regione, Schifani, perché ci ha detto in conferenza dei capigruppo che ci avrebbe dato una data della sua presenza in aula. Ora, o ci ha preso in giro in conferenza dei capigruppi o questa data ce l'ha. Al di là dei discorsi che ha fatto l'onorevole Catanzaro, condivisibili, noi vogliamo avere una risposta e vogliamo sapere se possiamo interloquire con lei nel ruolo che lei espleta. Lei è deputato ai rapporti col Parlamento. Visto che il Parlamento le ha chiesto più volte di poter parlare col Presidente della Regione, glielo ribadiamo qui, in quest'Aula, glielo ribadiamo con i mezzi di stampa, quello che serve, perché non ci ascoltate. Questo governo è sordo, non ci ascolta, non ascolta questo Parlamento. Ci sono dei fatti che sono fondamentali, questa settimana me ne abbiamo viste a migliaia. Assistiamo anche a continui comunicati stampa all'interno della maggioranza stessa, nella quale c'è una guerra fratricida tra i partiti stessi, che tra di voi dite chi prende più spazio rispetto a un altro. E sono lapidarie le parole della collega Savarino, che sottoscrivo, di Fratelli d'Italia, che chiede che le nomine vengano scelte per i migliori della sanità e non ci sia una spartizione di potere, cioè voi all'interno della stessa maggioranza avete paura della crescita esponenziale del partito di Totò Cuffaro. Onorevole Albano, insomma vi state ingrandendo, espandendo in lungo e largo, consiglieri comunali a destra e a sinistra, complimenti per questa espansione a lungo e largo, e tra di voi stessi all'interno della maggioranza vi fate la guerra tra di voi, a discapito dei cittadini che non sanno esattamente questo governo cosa sta facendo per il bene di questi siciliani. Ora diteci in modo chiaro quando e come il Presidente Schifani verrà in quest'Aula. Non si è visto, non è venuto, non vuole discutere col Parlamento. Presidente Sammartino, la chiamo così perché ormai lei in futuro vorrà essere candidato di questo centrodestra, candidato del Presidente? Assolutamente sì, astro nascente del centrodestra, Presidente Sammartino. E quindi le chiedo io formalmente, Presidente Sammartino, la chiamo così già perché lei vorrà fare il candidato Presidente della Regione. Ci dica se lei, quando sarà Presidente della Regione, almeno verrà. Speriamo in questo, che lei verrà in aula.
E quindi, no, perché nemmeno quello c'è. Quindi, Presidente San Martino, a parte l'ilarità, io le chiedo formalmente, ha parlato col Presidente Schifani? Si è degnato Sua Santità Schifani II di rispondere a questa richiesta di questo Parlamento legittimo? Perché anche oggi non c'è, Schifani non pervenuto, anche oggi, ma questo lo ripetiamo da mesi e quasi ci siamo stancati di questa cosa. Quindi, visto che lei è presente qua in aula, se ci dà una risposta le saremmo grati. Grazie. Grazie onorevole Lavardera, ha chiesto di intervenire l'onorevole Burtone e poi ho altri 2 interventi e chiudo le iscrizioni per gli interventi. Prego onorevole Burtone. Presidente, io intervengo perché sul dimensionamento scolastico nelle prossime settimane si aprirà una partita difficilissima. È un dimensionamento che è stato stabilito per legge nel Parlamento nazionale, nella legge di bilancio, e secondo questo dimensionamento le nostre scuole dovrebbero avere 900 alunni. Una prima fase sull'applicazione del dimensionamento già l'abbiamo avuta, Presidente, e i risultati sono stati nefasti. Noi aspettavamo 100 dirigenti scolastici che dal nord scendessero verso il sud, in particolare in Sicilia, avrebbero coperto 100 istituzioni scolastiche. E in verità ciò non è avvenuto perché il Ministero ha bloccato questi trasferimenti di fatto facendo riferimento al dimensionamento, e quindi il danno morale per questi nostri concittadini che vivono fuori e vorrebbero ritornare nelle proprie città di nascita, ma anche un danno materiale, un danno economico, perché accanto alla figura del dirigente scolastico avremmo avuto il dirigente amministrativo, gli ATA e quindi personale ulteriormente importante, oltre al fatto che queste altre 100 scuole avrebbero avuto un punto di riferimento nel dirigente scolastico. Ma passiamo alla seconda fase, questa che vivremo nelle prossime giornate, è quella che ha come punto specifico il lavoro che deve essere fatto dal responsabile provinciale e dal responsabile regionale con riferimento al Ministero e i sindacati, i sindaci che dovranno interloquire con quelli che erano gli ex provveditori. Ebbene, qual è quello che noi, la posizione nostra, e la esplicitiamo? Noi abbiamo varato una legge all'unanimità. Questa legge dice alcune cose fondamentali. Dice che il dimensionamento non lo si deve applicare nelle realtà montane, nelle realtà delle aree interne e soprattutto là dove c'è un numero notevole, alto di dispersione scolastica. Su questo tema noi riteniamo che il governo, qui è rappresentato da 3 assessori, faccia muro. Cioè noi non possiamo cedere a quello che definite un governo amico, il governo Meloni, un governo che ha già negato 100 dirigenti scolastici alle nostre realtà, che rimangono con la supplenza. Ora c'è il passaggio decisivo, non si ceda, si dica che questo Parlamento, l'Assemblea regionale siciliana, ha votato una legge all'unanimità e chiede rispetto. E se l'applicazione avviene in questo senso, si dà una risposta perché, signor Presidente, se si applica nelle aree montane, nelle aree interne, là c'è declino demografico e quindi è facile che arrivino al ridimensionamento pesante. Così come noi abbiamo avuto una riunione dell'antimafia l'altro giorno a Catania e la dispersione scolastica è l'elemento centrale su cui lavora la mafia per reclutare nuovi adepti. E il tema che è affiorato pure in maniera molto importante in quella sede, che ci sono nuove buone pratiche, il rapporto di triangolazione tra la scuola e quindi il dirigente scolastico, le autonomie locali e quindi i sindaci e anche la scuola, che deve, la diocesi e tutti coloro i quali possono
determinare con la famiglia la scelta necessaria di seguire il corso di studio, di rientrare all'interno degli istituti, di superare un fatto fondamentale che è quello dell'abbandono scolastico. L'abbandono scolastico è un grave limite presente in tante realtà, e questo quindi il rapporto tra famiglia, parrocchie, il dirigente scolastico, il sindaco, credo possa incidere positivamente per riavviare un percorso di ripresa sociale in questi nostri territori. Allora, questo deve essere fatto, a nostro parere, e lo chiediamo perché abbiamo varato una legge, ma anche per un altro motivo. Non ci regalano nulla, signor Presidente, perché l'articolo 17 dello Statuto parla dell'autonomia scolastica. Lo Statuto non ci è stato regalato. È un atto costituzionale, noi dobbiamo chiedere rispetto. L'articolo 17 con chiarezza parla dell'autonomia scolastica. E aggiungo, e concludo Presidente, aggiungo che c'è stata un'applicazione delle norme di attuazione. Io ricordo il decreto del Presidente della Regione 246 del 1987, allora Presidente Rino Nicolosi, che pose il tema delle risorse da mettere per avere l'attuazione, e noi paghiamo per l'organizzazione scolastica, quindi non ci regalano nulla. Ecco perché dobbiamo chiedere rispetto. Io capisco, Assessore Sammartino, che lei è un po' contrariato delle cose che diciamo, però guardi, per noi sono importantissime. Il suo viso diceva questo, però posso anche essermi sbagliato. Dico soltanto che sono temi di grande importanza per quello che ci riguarda, e noi chiediamo che rispettino la legge votata dalla nostra Assemblea, ma che rispettino lo Statuto. Grazie. Che ai siciliani non è stato regalato. Grazie onorevole Burtone. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Ciminnisi. Prego, onorevole. Grazie Presidente. Onorevoli colleghi, non posso fare a meno di approfittare della presenza dell'onorevole Assessore Sammartino, che oggi ci onora della sua presenza, sempre presente perché è presunto tale. Oggi voglio interpellarla in qualche modo nel suo doppio ruolo di Assessore all'Agricoltura e di Vicepresidente di questa Regione, visto che il Presidente Schifani è inarrivabile per noi parlamentari, è irraggiungibile per i cittadini, che io in questo momento voglio farmi in particolare carico della voce dei viticoltori della provincia di Trapani. Assessore, li abbiamo incontrati a giugno, abbiamo rappresentato le difficoltà che questo comparto sta vivendo in questo periodo. È da 4 mesi che cerchiamo di parlare con l'amministrazione regionale. Ci siamo incontrati in commissione e dopo quella seduta l'unico esito è stato la distillazione di crisi, l'unica soluzione adottata. Ma dopo quella seduta, Assessore, questo comparto sta continuando a soffrire. Ha affrontato una vendemmia difficilissima, che potrebbe essere l'ultima, per tantissimi piccoli viticoltori, per tanti piccoli produttori, per tante cantine sociali. So benissimo che nella nostra regione ci sono realtà molto diverse tra la Sicilia occidentale e la Sicilia orientale, ma le assicuro che tutte stanno vivendo un momento di grandissima difficoltà, e non si può accettare che davanti a richieste di sindacati, cooperative, cantine sociali, viticoltori, sindaci di tutti i colori politici che hanno sottoscritto congiuntamente, insieme anche ad alcuni deputati, non solo di opposizione, anche della maggioranza, un documento condiviso chiedendo soltanto di poter incontrare il Presidente Schifani. Hanno chiesto soltanto un incontro, lo stanno chiedendo da agosto, perché il bando dell'OCM Vino Investimenti è stata l'ennesima mazzata
rispetto alla quale non hanno possibilità di vedere la luce in fondo al tunnel e stanno ancora aspettando semplicemente un appuntamento, la possibilità di incontrare il presidente Schifani, che continua a negarsi a queste categorie di produttori che giorno 22, il prossimo venerdì, si fermeranno nei territori di Marsala, Petrosino, sono i territori più vitati della nostra regione, che stanno vivendo un momento di grande difficoltà. Io spero, Presidente e Vicepresidente, che possiate ascoltare questo grido di allarme semplicemente concedendo loro un incontro, perché è quello che chiedono, solo un incontro. Grazie. Grazie onorevole Ciminnisi. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Campo. Prego collega. Grazie Presidente, assessori e colleghi deputati. Io finalmente sono qui in assemblea, mi scuso per essere arrivata soltanto qualche minuto fa, nonostante sono partita stamattina alle 8 da Ragusa e ho fatto ben 8 ore di viaggio. Sì, perché Presidente, lei lo sa, io sia per questioni di sicurezza che per questioni anche di evitare di inquinare viaggio con i mezzi pubblici. Stamattina le vicende dell'asta mi hanno vista protagonista mio malgrado e come me tantissimi e tantissimi cittadini che si muovono per motivi di lavoro, di studio, di salute, tanti turisti. Siamo rimasti lì, molti avevano già fatto il biglietto. Abbiamo saputo da un autista che per emergenza Negri, questa è stata la parola utilizzata dall'autista, oggi gli autobus non sarebbero passati. 5 giorni di blocco, di fermo, di servizio che viene praticamente interrotto. Questa è interruzione di pubblico servizio, signori miei. Non si può risolvere un'emergenza creando un'altra emergenza. Ma come cavolo vengono gestite le cose qua in Sicilia? Ma ci rendiamo conto? Sì, si devono trasportare i migranti e poi io vorrei capire a che titolo vengono trasportati i migranti da un hotspot a un altro hotspot. I migranti non si possono trasportare da un centro di prima accoglienza a un centro di prima accoglienza continuamente per giorni e giorni. Devono stare là soltanto 72 giorni e poi passare a un centro di seconda accoglienza. Questo non viene fatto e non solo viene disattesa una normativa, viene anche utilizzato il servizio pubblico che doveva servire per i cittadini per fare un altro servizio. Bene, si poteva creare un servizio praticamente dedicato per questo tipo di attività. No, è stato interrotto il servizio pubblico locale. Presidente, le dico quanti e quante corse sono state soppresse. Ben 30 a Palermo, 25 a Messina, 14 a Catania, 19 a Ragusa. Ci rendiamo conto che sono stati bloccati i collegamenti delle principali città siciliane, dei capoluoghi di provincia. E l'unico servizio, l'unica corsa esistente oggi, Ragusa-Palermo, era alle 18. Cioè vengono costretti i cittadini a prendere la corsa serale e fare un pernotto fuori. Oggi ci sono state persone che hanno speso ben 50 euro, 3 biglietti per arrivare a Palermo da Ragusa. Tutto questo è inammissibile e inaccettabile. Il governo dell'improvvisazione, improvvisato in tutto e per tutto. Grazie collega Campo. Colleghi, la seduta è rinviata a domani alle ore... Vuole intervenire Vicepresidente? Prego Assessore San Martino. Grazie Presidente, onorevoli colleghi. Approfitto degli interventi d'Aula per rispondere sinteticamente a tutte le tematiche che avete provato a toccare e inizio subito dall'intervento dell'onorevole Catanzaro e dell'onorevole Lavardera.
in quella conferenza dei capigruppo, ricorderanno i colleghi capigruppo, la disponibilità da parte del governo ovviamente come sempre è stata data. Il Presidente della Regione, e non sta a me a dirlo, sono gli atti a parlarlo e a dirlo e a confermarlo, ha sempre dato disponibilità nei confronti del Parlamento, così come già in data 11 settembre, e in questo nel ruolo dei rapporti col Parlamento, onorevole Lavardera, io mi auguro che lei comprenda fino in fondo qual è il rapporto tra le due istituzioni, quella parlamentare e quella di governo. È stato trasmesso e sono stati informati entrambi i presidenti da parte mia, il Presidente dell'Assemblea e il Presidente della Regione, che assieme hanno concordato un percorso che deve essere nel rispetto delle istituzioni, ma soprattutto nel rispetto delle due prerogative di governo e Parlamento, concordato nella forma e nella sostanza, per arrivare sicuramente a una data condivisa per trattare gli argomenti che lei ha esposto, ma così come tanti altri argomenti che sono venuti fuori dal dibattito. Fermo restando che alle interrogazioni parlamentari il Governo, così come concordato con l'Assemblea, nelle rubriche è sempre stato presente anche sulle sollecitazioni, e ricorderà lei bene che in quella conferenza dei capigruppo si scelse di ascoltare e di intervenire sulle rubriche dell'assessore Volo e dell'assessore Albano. Sembra a volte surreale, questo lo dico ai colleghi per rispondere alla collega Ciminnisi, come gli appelli accorati che a volte in quest'Aula sembrano non essere ascoltati. Domani alle ore 19:30 tutte le cantine sociali del Trapanese avranno un incontro con me all'assessorato all'agricoltura. Questo a prescindere dal grido di allarme che giustamente un deputato dell'opposizione prova a portare avanti, così come i deputati della maggioranza che hanno coinvolto il governo in quella che è una rappresentazione che il governo ha nei minimi dettagli già analizzato a causa delle purtroppo grandi difficoltà che la nostra regione quest'anno sta vivendo per quello che nessuno di noi poteva prevedere, le piogge di maggio, le piogge di giugno, la grande purtroppo calura che ha caratterizzato un anno complicato per la nostra regione e che ha visto, ahimè, grandi e ingenti perdite di produzione, soprattutto nel vitivinicolo in tutta la regione, ma maggior parte nel territorio del Trapanese, che è uno degli straordinari territori più produttivi della nostra isola. Motivo per il quale domani ci sarà questo incontro e la volevo informare per affrontare assieme lo stato di crisi che abbiamo sollevato anche nell'ultima conferenza e Commissione delle politiche agricole nazionali, che si è svolta insieme al Ministro Lollobrigida, per trovare tutti assieme un problema che non riguarda solo la nostra regione, ma che sta riguardando l'intera viticoltura del Paese. Per completezza, all'onorevole Campo, a me dispiace ascoltare nell'Aula tanto importante, così come credo che ognuno di noi debba portare rispetto a quest'Aula, onorevole Campo, quello che è il grido d'allarme che giustamente lei lancia nei confronti della grande emergenza immigrazione che sta vivendo la nostra regione. In queste ore migliaia, se non quasi decine ormai di migliaia di immigrati stanno arrivando nella... Onorevole Campo, colleghi. Stanno arrivando. Aspettiamo. Colleghi. Stanno arrivando nella nostra isola. Grazie. Il Presidente von der Leyen e il Presidente del Consiglio dei Ministri si sono recati personalmente all'isola di Lampedusa. Io credo che da quest'Aula invece dovremmo dire un grande grazie ai volontari che nella nostra regione stanno lavorando e alla Protezione Civile, che quotidianamente sta fronteggiando un'emergenza che non è l'emergenza della nostra isola, soltanto della nostra isola, ma dell'intero Paese e dell'intera Europa. Motivo per il quale io voglio rassicurare che le misure che il Governo sta mettendo in campo sono misure emergenziali per quello che è lo stato che attualmente vede la nostra Sicilia avere un grande tasso e purtroppo in aumento di sbarchi,
e siamo in stretto collegamento, così come il Presidente della Regione ha annunciato, col Ministero degli Interni e con tutto il Governo nazionale per affrontare questa fase di criticità che speriamo possa superarsi il prima possibile. Grazie. Colleghi. Allora, colleghi. Assessore. Io sono convinto che nel suo intervento non voleva minimamente dire alla collega Campo che non ha il rispetto per questa Assemblea, perché la collega Campo è intervenuta anche in maniera sentita e passionale, proprio perché il tema è un tema forte, è un tema che tocca tutti noi ed è un tema che ha toccato particolarmente la collega Campo. Il rispetto di quest'Aula lo gestisce il Presidente dell'Aula e non un assessore o un vicepresidente della Regione, così come ha detto benissimo lei all'inizio del suo intervento. Ci sono due istituzioni diverse e ogni istituzione gestisce i propri ruoli e competenze. Quindi io sono convinto che, onorevole Campo, le chiedo di evitare l'intervento perché comunque l'assessore stava facendo un ragionamento globale e generale. Io ringrazio comunque l'assessore per le risposte puntuali e rinvio l'Aula a domani alle ore 15 con la rubrica sanità o comunque con il seguito degli ordini del giorno. La seduta è chiusa.